Nella disegno di legge di riforma della pubblica amministrazione, nella parte di delega che riguarda i servizi pubblici locali, il governo Renzi e in maggioranza hanno bocciato un emendamento della Lega che chiedeva di mantenere la gestione autonoma dell'acqua del servizio idrico integrato per i piccoli comuni montani. Emendamento bocciato, abbiamo smascherato l'ideologia di Renzi che è quella che tutti i comuni devono delegare un consorzio per la gestione delle proprie acque. In sostanza i piccoli comuni montani vengono espropriati delle proprie sorgenti, delle proprie equedotti, dei propri depuratori, ne verrà un servizio per i cittadini pessimi, sicuramente un aumento delle bollette dell'acqua, è l'ennesima dimostrazione che questo governo colpisce le autonomie locali e si conferma ancora di più centralista.